Shakespeare, favole, leggende. Ecco, io ve ne leggo una di queste. A proposito di Tonino Guerra, praticamente lui là, quando erano insieme nel lager tedesco, l'ha indirizzato, l'ha invogliato a scrivere in dialetto, e sappiamo tutti poi come è andato a finire, non credo sia solo per merito di Gioacchino Trocchi, però ci ha messo qualcosa. Ha scritto il diario Guerra dove ricorda questi avvenimenti. Io invece vi leggo una delle sue favole, La suocera a Shapir. Shapir, prima grandescure signor, l'aveva tua per noi una buona donna, voi signor e mio signor. La suocera, l'erona, che appinse il sol, un corso e sudore. Ruda, cattiva, una fasciana spa, con tutti i visi, fura quella febbra. L'aggeva bel tot quen, al don, tutti putem. E io man tot quen bec e di rinquen. L'am levo dei tabacca fece una mare, e lei era sempre in zir per fede d'un. E se gli arriveva oggi la mule svelta e tutta la zanta a Castellaverde. Non faceva di solo carità, i puretti in tecnosla la scanseva, e la scanseva, e scapeva un te quel che la vedeva, per non sentire guras e iniquità. E fede me la gente, era una festa, insomma, lei era pesta nella tempesta. La sta munden di por una matena in slosatka per fare una fartera. Quel che lo abci? Scusate. Adesso ho penso. Ah, perché ti del don? Ho penso fino la poesia. Scusate, Pronto? Ciao, no questo!